Salve a tutti ragazzi, benvenuto di vostro solo gamer in questo nuovo video di Game of Thrones L'ultima volta abbiamo incontrato Sylvie che è la sorella di Cotter Adesso siamo venuti qua dal palazzo di Lord Whitehill Per discutere per una tregua e magari scambiare il fratello di questa qua Ovvero il figlio di Lord Whitehill per nostro fratello Che trip mentale mi sono fatto Va bene C'è sempre gnagna però Non per noi ma c'è sempre gnagna Di niente Non mi fido di lui Ah vabbè quindi c'è stato tu che c'è la possibilità di ritrattare E io mi sono rifiutato Ha sempre fatto a modo suo, non è che ci ha dato molta scelta Va bene Sono qui per buona fede Non ho portato soldati Sono venuto con un diplomatico Anche? Ma quali sono dettagli? Eh sì Va bene Fammi strada Gnagna E questi affilano le spade Non sono tanto contenti che siamo nelle loro mura Quale sono i tuoi soldati che aspettano di problema? Sono pronti per nulla La forma che li vedono L'esterno è dentro le loro mura Guarda Non so Ah pure loro hanno un bel ritratto di famiglia gigante Che orecchie puntai Della Quilotto Qua mi era bella allora la famiglia A quel tempo Degli siamo i fratelli I tre più vecchi Sì Carl ha morto di Grayscale Un po' di anni fa Ebbett è in Citadel Torrin serve a Ruth Bolton E Griff, ovviamente, non è nato ancora Ed era meglio così Fidati Quanto era magro Si Se aveva Quando mia madre era ancora alive Quella donna che scriccio Sembra con le bambole Spaventose Cosa che trovi La mammina Ha tessuto Madonna Quello è un lavoro tospero Ah e quindi La Quilotto è cresciuta in cattività Perchè adesso cos'è? È una grande testa di minchia Quando c'è fanzone La ascolterò finché non la odio Quindi tiene i suoi figli E anche quelli più studi Mi ricorda come è capito Di One Piece Di Sanji Che poi ho scoperto Che si chiama Sanji Perchè è il terra C'è il numero tre Va bene Mi puzza tanto di trappola Ma poi non lo so eh Non è che possiamo fare Chissà cos'altro eh Bravo Allora La porta è chiusa Ci hanno chiuso dentro Si però magari se potessi camminare Leggermente meglio Andiamo dalla mammina va Vediamo cosa Allora Allora Non so cosa l'ha planificato Ma non sto lasciando qui senza Ryan Non quando siamo così vicini Non nemmeno solo E non lo so mai Justi vicino a Duncan Se le cose si siano È la tua migliore chance Di andare a vivere Non credo che ti possa aiutare più di tanto Guardiamo lo scudo Mottra guarda questo Questo Ironwood è morto Non sono sorpreso Le White Hills Non erano mai buone Nel craft Madonna Non è che lo uso per combattere Cosa vuoi Più che altro Mi ci ammazzo da sola Tutte quelle sketch che c'ha Non c'è nient'altro Vediamo la porta di ferro Vediamo se possiamo aprire da qua Ma credo che sia inutile guardare Ma ci facciamo un pensierino lo stesso Ah Non ho ancora parlato con Duncan Duncan ma va bene Sembra uno di quegli ubriaconi Proprio mangioni I più potenti del mondo E poi muoiono di una morte a teoce Tranquillo Tutto a posto Eh si Brava mamma Tu non fai trappellare la paura Tu ci fai uccidere tutti quanti Assettatevi ragazzi Assettatevi Vino Sì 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 Ma Se c'è un terremoto io mi sopravvivivo Tu no Tu no Fregati Mamma tu rovini sempre tutto Eh La famiglia Bella famiglia Cerchiamo di accontentare Stop Dicci perché siamo qui Sì Sì Giustamente Noi Perché Sì Quindi cosa hai in mente Questo è Niente Sì Questa Se Stai Proponendo una gehe Poi Ho Sì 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 Sì, sì Minimo! Non ti voglio baciare l'anello So, is it So, is it So, is it You should mention great You heard me What are you getting out He's locked in our darkest cellar along with your entire fucking garrison You didn't You've imprisoned my son No, era lì con la ordine della guardia del nord Roderick, come potresti Spero ritorno, se il mio frate ritorna a casa Chiamo Ryan e lo vogliamo oggi Tra il ragazzo No, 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 no Cosa stai facendo? Tu hai preso il mio fratello Mi ha ferito il fratellino Lascia'lo andare Non va a andare a niente Non faccio questo E' un figlio, un figlio per un figlio Bravo, mordi il dito No, no, no Vedo il suo bluff Bravo Bravo Ho ragione Me l'hai sbattuto a terra Come no? Ci stanno facendo il fratello sul sbio neutro Griff, per Ryan Un son, per un son Vai Va bene Va bene Mi sta Mi è stato un piacere Mi è stato un piacere Mi sono so sorry Roderick Tu fai delle condizioni con tuo papà Quello che ci metto in svantaggio A me e la mia famiglia Come ti aspetti che io accetti quelle tue offerte di pace Bravo E' più cazzo del mio fratellino Che probabilmente morirà anche lui della morte atroce Come lo fa Asher Come lo fa Roderick Come lo farà anche la mamma Però Uh, siamo tornati Kobesh, Asher E Croft Come sto ricordando di Croft Perché stavo pensando a Tomb Raider Tutto qua Quindi Il nostro compito è farli fuori tutti Ok Ricevuto Uh, come si allunga Vediamo il capanno Molto Vengevamo fuoco Di segnaletico Tette dorate Ah Vabbè Vuol dire che sono tutti i terzo sessuali Se tornerete così Tandola fare in oro Uh Ci sono delle guardie all'entrata Andiamo Dai Beska Ancora sei incazzata Perché ti ho tolto La Bellezza di uccidere il tuo padrone Salvataggio Salvataggio Croft ma tu come fai per combattere bene con un occhio solo Sinceramente Potreste tenere il tuo occhio Però poi non puoi combattere Né uno solo Eh Offesiamo dei draghi Non noteranno mai Lascia di sangue Dei cadaveri Vai Eh Ciao L'orecchio libero Perché sinceramente Oggi Quindi uccidiamo Prima dal lato E poi in basso Va bene Usiamo la balestra Oh bravo Rimani accucciato Mi sarebbe fatto una cazzata Non lo so Vabbè Si era buggato ragazzi Si era buggato in pausa Madonna santa Ho dovuto riuscire a rientrare Riuscire a rientrare Ho capito Andiamo a sinistra Non ci vede Dai Avanti Ti ho ucciso Non lo vedete più? Vada a farsi una birra Non vi preoccupate Con i suoi amici Quindi Ah Belle pronte le basse Però le frecce dove sono zio? Comparse magicamente Magica Adore mi Allora Noi ti vogliamo ammazzare questo Come? T'è buono Cioè Non mi frega niente Ma ti rendi conto? È bellissimo È bellissimo Noi pensavo Dovessi ammazzare Dovessi arrivare Croft Vabbè Allora Non conviene attaccare da dentro Perché sinceramente Ci sentiranno da sopra Va bene Andiamo Andiamo a fare Un po' di assassino Bravo Croft E poi sarebbe il colmo Se quel barriere fosse vuoto Cioè Apri la porta Come se nulla fosse Andiamo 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 Asher Troppo così Anno E chiuderei C'è qualcuno qua Che vuole morire E tutto a posto Fai bei sonora Non sanguinare così E se no mi fai scoprire Mannaggia a te Brava besca Andiamo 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 All clear down there Fatto bene Ciao L'ho preso Da un pisello Asso Asso Gritto in gola Volevo assaggiare Il gusto Della mia lama Sapeva di ferro Spero Ok La Non possono aprire Bravo Croft Renditi utili No Quelli c'hanno le frecce Quando ci mettono poco a infiammarle Per poter accendere la fiaccola Si Atteniamoci al piano di Croft Brava Brava Troppa Troppa Stavvalderia Ci rovina Andiamo dai Strescia Porca troia Croft è sui piani di merda Oh non so se ho preso in tempo Croft Croft Uccidi Croft Oh mi piace Ammazzare Io sono io Che accendi Che accendi Senta Ma dai che sfiga questa Prendo la cetta E la tiro In gola Brava Però La no Sulla gamma no Devi ammazzarmelo Madonna come sei Tosto Prendo l'ascia Uno Due E tre Sta a posto Il farro non è stato acceso Pezzo di merda E Asher salva la situazione Sono leggermente stanco Posso avere una donna in un letto caldo No Va bene Del latte Per fortuna Perché se no Daenerys Ce la prendeva con noi Cosa sono queste urla Quindi la liberazione Ha avuto luogo Success Va bene ragazzi Abbiamo fatto Altre 20 minuti Di episodio Quindi direi che possiamo Fermarci qui Quindi Vi ringrazio tantissimo Per la visione Nel caso in cui Iscrivetevi al video Di lasciare un mi piace Di iscrivervi al canale Qui da solo Gamer è tutto Alla prossima E speriamo che Non ci si incuri Lord White Quando facciamo Lo scambio tra Rion e Aquilotto